ehi, a lui affida e calmi andiamo a vedere saltare come very good poi c'è anche il pallone antineve forza cagli gol dopo 18 secondi cominciamo a fastidiarci non battere poi si deve rompere anche la tribuna ehi, gioventù non mi acconti Félix aia, aia andiamo a vedere il sangue grazie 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 Grazie. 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 Cosa era? Cosa era, Abito? facci vedere la mogliola vai Lucchi vai Lucchi vai Lucchi occhi a Alla fuori! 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 Grazie a tutti. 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 Palone a calupo. Grazie a tutti. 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 Piove. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 vicino. a tutti. . a tutti. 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 Forza. Forza vaga. forza! Dai! Dai che incosti! non ce ne va una il Ah, ah, ah... V carrego! V carrego! Oh, ah, v carrego! V carrego! Oh, ah, v carrego! Se lo fa! Oh! Tira qui perché lo sognano. dai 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 San Lio questa è la golla Stai senti Fabio, loro non hanno nulla quindi il gol è neva adesso se no sgaggiavano e voi a te vetticinque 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 Grazie. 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 Eh, ma sta, ragazzi, non male, su. Mica l'aveva fatta a posta tanto, su. A scarse. Ci volete. Ci volete, dai. A scarse. E' vero che si sta in piedi questo campo. E' un pagno! E' un pagno! E' un pagno! Luego le reazioni delle 10, eh! Sotto la doccia! Sotto la doccia, sotto la doccia! E' un pagno! E' da feglio! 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 Ma stai a feglio! Ma fai la doccia che bello! Ma stai a trinta! Ci vai te a fare la doccia! Cogliolo! Dai ragazzi! Si dice ci vai te a fare sotto la doccia ma non si dice coglione! Cogliolo! Cogliolo! Dai ragazzi! Dai dai dai! Dai dai dai! Pfff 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 O O O V il compenso fa un po' le notte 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 un po' le notte